Sì come quando i primi raggi vibra là dove il suo fattor lo sangue sparse cadendo ibero sotto l'alta libra e l'onde ingange da nona riarse si stava il sole onde il giorno s'engiva come l'angel di Dio lieto ci apparse fuor della fiamma stava in sulla via e cantava Beati mundo corde in voce assai più che la nostra viva Poscia Più non si va se pria non morde anime sante il fuoco Entrate in esso e al cantar di là non siate sorde ci disse come noi li fummo presso perché io divenni tal quando l'ontesi qual è colui che nella fossa è messo in su le man commesse mi protesi guardando il fuoco e immaginando forte umani corpi già veduti accesi Volsersi verso me le buone scorte e virgilio mi disse figlio al mio qui può esser tormento ma non morte ricorditi ricorditi e se io sovresso gerion ti guidai salvo che farò ora presso più a Dio credi per certo che se dentro all'alvo di questa fiamma stessi ben mille anni non ti potrebbe far dun capel calvo e se tu forse credi ch'io ti inganni fatti ver lei e fatti far credenza con le tue mani all'embo dei tuoi panni pon giù o mai pon giù ogni temenza volgiti in qua vieni e entra sicuro e io pur fermo e contra coscienza quando mi vide star pur fermo e duro turbato un poco disse or vedi figlio tra Beatrice e te è questo muro come al nome di Tisbe aperse il ciglio piramo in sulla morte e riguardolla allorché il gelso diventò vermiglio così la mia durezza fatta solla mi volsi al savio duca udendo il nome che nella mente sempre mi rampolla ondei crollò la fronte e disse come volenci star di qua indi sorrise come al fanciul si fa che è vinto al pome poi dentro al foco innanzi mi si mise pregando Stazio che venisse retro che pria per lunga strada ci divise si confui dentro in un bogliente vetro progettato mi sarei per rinfrescarmi tant'era ivi l'incendio senza metro lo dolce padre mio per confortarmi pur di Beatrice ragionando andava dicendo gli occhi suoi già a veder parmi guidavaci una voce che cantava di là e noi attenti pur a lei venimmo fuor là ove si montava venite benedicti patris mei sonò dentro a un lume che lì era tal che mi vinse guardar non potei lo sol se in va soggiunse e vien la sera non va restate ma studiate il passo mentre che l'occidente non si annera dritta salì a la via per entro il sasso verso tal parte ch'io togliai raggi dinanzi a me del sol che era già basso e di pochi scaglion levammo i saggi che il sol corcar per l'ombra che si spense sentimmo retro e io e li miei saggi e pria che in tutte le sue parti immense fosse orizzonte fatto di uno aspetto e notte avesse tutte sue dispense ciascun di noi d'un grado fece letto che la natura del monte ci affranse la possa del salir più e il diletto quali si stanno ruminando manse le capre state rapide e proterve sovra le cime avante che sia in pranze tacite all'ombra mentre che il sol ferve guardate dal pastor che in sulla verga poggiato sè e l'or poggiato serve e quale il mandrian che fuori alberga lungo il peculio suo queto per notta guardando perché fiera non lo sperga tali eravano noi tutti e tre a lotta io come capra ed ei come pastori fasciati quinci e quindi d'alta grotta poco parer potea lì del di fuori ma per quel poco vedea io le stelle di lor solere più chiare e maggiori si ruminando e si mirando in quelle mi prese il sonno il sonno che sovente anzi che il fatto sia sale novelle nell'ora credo che dall'oriente prima ragione il monte citerea che di fuoco d'amor par sempre ardente giovane e bella in sogno mi parea donna vedere andar per una landa cogliendo fiori e cantando dicea sappia qualunque il mio nome dimanda che io mi son lia e vo' movendo intorno le belle mani a farmi una ghirlanda per piacermi allo specchio qui m'adorno ma mia suora rachel mai non si smaga dal suo miraglio e siede tutto giorno e lei dei suoi begli occhi veder vaga com' io dell'adornarmi con le mani lei lo vedere e me lo vrare appaga e già per gli splendori antelucani che tanto ai pellegrin surgon più grati quanto tornando alberga men lontani le tenebre fuggien da tutti i lati e il sonno mio con esse onde io le vami leggendo i gran maestri già levati e quel dolce pome che per tanti rami cercando va la cura dei mortali oggi porrà in pace le tue fami virgilio in verso me queste cotali parole usò e mai non furo strenne che fossero di piacere a queste uguali tanto voler sovra voler mi venne dell'essere su che ad ogni passo poi al volo mi sentia crescer le penne come la scala tutta sotto noi fu corsa e fummo in sul grado superno in me ficcò virgilio gli occhi suoi e disse il temporal foco e l'eterno veduto hai figlio e sei venuto in parte ovvio per me più oltre non discerno tratto to qui con ingegno e con arte lo tuo piacere o mai prendi per duce fuor sei dell'erte vie fuor sei dell'arte vedi lo sol che in fronte ti riluce vedi l'erbetta i fiori e gli arbuscelli che qui la terra sol da sé produce mentre che vengan lieti gli occhi belli che lagrimando a te venirmi fennno sederti puoi puoi andar tra elli non aspettar mio dir più né mio cenno libero dritto e sano è tuo arbitrio e fallo fora non fare a suo senno per ch'io te sovra te corono e mitrio purgatorio canto ventisettesimo che o' Grazie a tutti